racconto come nacque Tammurriata Nera. Edoardo Nicolardi scrisse i versi di questa canzone una sera, pensando a quanto gli era accaduto durante la giornata. Vediamo cosa successe. Ricordiamo che Nicolardi fu un grande autore di canzoni napoletane. Molti anni prima, infatti, aveva scritto i versi di Voce Not. Ma oltre ad essere poeta, paroliere e giornalista, Nicolardi nel 1944 era il direttore amministrativo dell'ospedale Loreto di Napoli. Una mattina ci fu un certo trambusto nel reparto maternità del suo ospedale. Cosa stava succedendo? Una giovane donna napoletana dei quartieri spagnoli aveva dato alla luce un bambino di colore. Questi fatti non erano rari in quel periodo. Di tanto in tanto capitava che qualche donna rimanesse incinta di qualche americano e se era di colore la cosa diventava evidente. Nicolardi, colpito da questo episodio, la sera scrisse i versi di questa canzone. Portò poi questi versi al suo amico e consuocero, il musicista Ean Mario, che, ricordiamo, era autore tra l'altro di canzoni famosissime come Il Piave. Ean Mario, colpito da questa storia, musicò di getto i versi del consuocero. Così nacque Tammurriata Nera.